Giovedì 3 luglio, San Tommaso Apostolo. È il 184esimo giorno dall'inizio dell'anno, ne mancano 181 al termine. Il sole sorge alle 5:27 e tramonta alle 21:02. La luna si leva alle 14:13 e tramonta a mezzanotte e 36. A Orvieto, gli inviati della Serenissima firmano con il re Carlo d'Angiò un accordo per la riconquista di Costantinopoli. Viene precisato che i veneziani parteciperanno con 15 galee e 10 taride per il trasporto di truppe. Conosciuta anche come caracca, la tarida era un legno da commercio e da guerra di cui si ignorano le dimensioni e la stazza esatte. Comunque si sa che con una di queste vennero nel 1176 trasportate a Venezia le colonne della piazzetta conquistate a Costantinopoli. Le previsioni per domani. Inizialmente sereno o poco nuvoloso, con nuvolosità in aumento a partire dalle ore centrali, quando saranno possibili locali rovesci o temporali specie sulle zone montane. Temperature minime in aumento, massime senza notevoli variazioni o in locale diminuzione.